3, 2, 1, si parte! Destra 4, dossi, non tagliare, apre, in sinistra 3, lunga, stringi. Destra 3, corta, apre. E destra piena su dossi, in destra 4 chiude, in sinistra 5 chiude. E destra 4, non tagliare, e sinistra 5, corta. Destra 4 chiude, in sinistra 5, corta, 50. E destra 4, stringi, in sinistra 3, corta, 30. Sinistra piena su cima, e sinistra 5, apre, 50. Sinistra 4, 50. Destra 4 chiude lunga, stringi. E sinistra 3, chiude, in destra 5, frena. Per destra 3, non tagliare, chiude. E sinistra 1. Intornante destro, apre. Per attenzione, salta grande, in sinistra 5 chiude, 4. Intorno. Part 넣. Agustino. Intorno. Grazie.